Ora sono liberi tutto avanzato Allora per voi, due e la Quindi mettiamoci Bene Andiamo con la musica Lancio Girassola Lancio Lancio Base Io Io Lancio Preparatevi al asciugamano Base Vi asciugamano tutto Lancio Base Preparatevi Preparatevi Cavalieri Per la variante della gabbia Preparate le mani Via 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 Lancio Base Variante le lasciugamano tutto Via Lancio Lancio Grazie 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 Grazie